A presto A crescita c'è un garage Ma il maiale come scappa, guarda Uno l'ho preso sotto Cori Inzu, corri Kevin dove cazzo vai? Non sa quanto è il porco Il porco davanti è il zombie di dietro Guarda che scena, guarda che scena aspetta Vai, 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 vai Capolo, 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 capolo Eh, ma pigliamo un albero Ma no, è morto È morto lo stesso Boh, fagli la pelle La metti in macchina, c'è già l'altra Vedete che scrivono sti qua sulla chat Sempre che scrivono, che fanno Brutta gente Peccato che sarà carino come sketch da video L'ho filmato Bella C'è il pezzo in cui rincorri il porco Bellissimo, bellissimo Vabbè io filmo praticamente sempre quando gioco Poi a fine serata la cancello tutto E' il titolo che mi intembe sbirro Minchia è vero, ci vuole lo sbirro col porco Ma pensa che ero E' stato bellissimo Ho la sua, ho la sua, ho la sua Oh, player, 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 player Dove, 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 dove Dov'era? Fermati, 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 fermati Dove vado? Non l'ho visto Ci sono due player, ci sparano quelli eh Sta mirando eh Dai, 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 dai Bosca di terrorarlesca Dietro Dai che si intaccia, dai che si intaccia Minchia adesso che me devo andare Mandai a Lambert Oh Piano no, ma è pieno di zombie Come fai? Sono là, sono là che ci puntano Viste Oh, a cappare di demoni Oh, a cappare di demoni Sono, sono C'è l'ho La collina a sud Stanno scappando Stanno scappando Come è andato a finire Uno è morto Bella L'altro quasi L'altro è scappato Se è scappato mi era messo male Uno è morto Sono su verso sud Ho tirato due colpi di 3.38 Ma uno solo è andato via Quanti erano? Due Uno l'hai ammazzato Uno ne rimaneva Allora viene in bocca a me No è lontano Non ho il mirino Dove sei tu? Vai tutto a sinistra Sinistra di brutto Devi salire sulla collina Ok dritto così Vai così Dritto per dritto così Verso la ferrovia Vedrai uno zombie sdraiato Quando vai su in punta E c'è player morto Con l'altro sdraiato Hai visto il player morto? Dove? Ecco che arriva Tiz Ciao Tiz Mi ha scritto congratulazioni E siamo praticamente Un po' prima di Severo Gratt C'è la zona industriale Kevin immagina che l'altro È andato sulla ferrovia Ha scavallato la ferrovia È andato via Zoppicando male È andato via Zoppicando male Qua c'è una cassetta C'è una cassetta C'è una cassetta C'è una cassetta Poi ce la vede tutte le fasce Sì Sì Design of verde Fosfores Ma sei lontano Noi siamo a Severo Gratt Devo andare via Sono le 10 e un quarto Vantaggio E lo mino Quello lì che è morto Non lo vuoi controllare Ce l'hai lì a destra Ah l'hai già spogliato Eh lo vedo tutto vestito Sì vabbè vestito Tipo se dire guad Ma sloccato Sei tu qua sotto vero? Sì Perfetto Sì sì Fascia bluto Buono Scendo I've always liked to play with fire Fire I've always liked to play with fire I've always liked to play with fire